imparare io imparo tu impari lui, lei impara noi impariamo loro imparano comprendere io comprendo tu comprendi lui, lei comprende noi comprendiamo voi comprendete loro comprendono comprendono avere io ho tu hai lui, lei ha noi abbiamo voi avete loro hanno bere io bevo tu bevi lui, lei beve noi beviamo noi beviamo voi bevete loro bevono io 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 io